Direttamente estrapolata dal folklore fiammingo, Margherita la Pazza o Greta la Pazza è la figura enigmatica protagonista di un dipinto di Bruegel il Vecchio del 1561. La pazza è una strega che nel dipinto ha lo sguardo spiritato e il volto rigido in una espressione persa nel vuoto. La sua andatura è decisa e incurante delle strane creature che si trova in mezzo alla strada. Ha un corpetto in metallo lucente, una spada in mano e un elmetto a proteggergli la testa. Si sta preparando ad affrontare una minaccia simboleggiata dalla bocca dell'inferno. Trasporta diversi oggetti, cibo, vettovaglie e anche un forziere. A questo proposito qualcuno ha ipotizzato che la strega simboleggi l'avarizia, la corruzione. L'antro del demonio è stipato di esseri surreali, chimere immonde, forse vittime, forse carnefici. Occhi sbalorditi fissano l'incedere della donna che persegue il suo obiettivo a noi sconosciuto. Il quadro racconta una scena di guerra tra esseri umani e mostri disumani, in una lotta eterna tra il bene e il male. Attorno a una città in fiamme, devastata forse dalla stessa strega, ci sono combattimenti cruenti contro animali antropomorfi, pesci voraci di carne umana, gabbie sospese e la figura misteriosa di un gigante che regge una barca sulle spalle. Il colosso trasporta sulla barca una sfera dal materiale imprecisato, dove all'interno alloggiano creature bizzarre. Con un braccio tiene un mestolo dal quale fa cadere monete dal suo sedere. Una contrapposizione di intenti. Da una parte Margherita che accumula avidamente ricchezze, dall'altra un gigante che disperde denari senza nemmeno curarsi a chi vadano. Il colore rosso domina l'opera che richiama alla mente gli scenari allucinanti dipinti da Hieronymus Bosch in tante sue opere. Il linguaggio narrativo di Bruegel risulta di difficile comprensione, si sono ravvisati richiami ad allegorie, a simboli esoterici e alchemici. La rappresentazione del fantastico si snoda in un universo pervaso dalla follia umana, simboleggiata dalla depravazione e dalla bruttezza dell'animo umano, un luogo dove il pensiero dominante è l'accumulo di ricchezza, la prevaricazione, la disumanità. Una visione brutale dell'esistenza umana intrisa dal male e stratificata in paesaggi dove forse, da qualche parte, all'interno di una casa in fiamme, dietro una collina, chiusa in una delle numerose uova, oppure oltre l'orizzonte, si nasconde la calda luce del bene che attende soltanto di essere trovata.